Seconda corsa dall'Arcoveggio, un invito sul miglio, sono 6 al vieto per il tiro di Zaccheo del Ronco, 1 Zax Club, 2 Tiger Woodland, 3 Zara SLM, 4 Vasterbo Sky High, 5 Fun Quick, 6 Viola Trio, i favori per Fun Quick. Alessandro Gocciadoro, velocissimo, Fun Quick va a contendere il comando a Tiger Woodland che prova ad opporsi, ma passa Fun Quick e guida sullo stesso Tiger Woodland. Più indietro c'è Zax Club che cerca di riportare sotto il gruppo, intanto va via subito spedito l'allievo di Alessandro Gocciadoro, 13,9 i primi 200 e continua la sua marcia in avanti, completa un quarto iniziale molto sostenuto, 28,4 su una pista sicuramente molto svelta in questi giorni. Abbiamo visto prestazioni davvero notevoli dal punto di vista cronometrico e continua a macinare andatura Fun Quick che completa in 43,6 i primi 600 di gara. Questo francese al debutto in Italia. Seconda posizione però a distanza per Tiger Woodland, poi c'è Zax Club, ancora Zara SLM, all'esterno prova a muoversi Viola Trio, in coda c'è Vasterbo Sky High. Intanto 58 appena abbondanti i primi 800 metri di gara con l'allievo di Alessandro Gocciadoro che continua a guidare la corsa nei confronti di Tiger Woodland, poi Zax Club, il chilometro se n'è andato nell'ordine dell'1:13,3. Continua a guidare con inalterato margine di vantaggio Fun Quick al completamento del 3/4 di miglio. Tiger Woodland prova ad avvicinarsi, ma Fun Quick va ancora spedito. Poi c'è Zax Club, metà dell'ultima curva superato con in nettissima evidenza Fun Quick che entra in addirittura d'arrivo con una ventina di metri di margine su Tiger Woodland e Fun Quick viene a concludere isolato. Secondo posto per Tiger Woodland, mentre al terzo chiude Zax Club. 1:12,3 il ragguaglio conclusivo con 28,3 a chiudere. Sgambatura molto molto convincente quella dell'allievo di Gocciadoro che si presenta così con un 1:12,3 sulla pista, 28,3 a chiudere. Alla prima uscita per il team Gocciadoro, Fun Quick subito a segno con un gran bel percorso di testa. Scuderia Ecurie Quick Star per questo Fun Quick e Alessandro Gocciadoro.